giusto ah non lo so boh e io che ne so non lo so come la si lo so ma non so com'è a parte che cosa si lascia a pelle che tanto vuole un po troppo non lo so senti troppo cosa chiuso devi piantagliela piantagliela ok lineare lento così senti lo spinner che lavora quando hai detto meraviglioso piaciuto da marba lo senti lo spinner che lavora meraviglioso ieri mangiavano anche te sicuro con la tempesta che c'era senti lo spinner che lavora siiii sbatti proprio contro i rami non aver paura mi piace non aver paura non temere e poi quando hai superato questo ramo l'ultimo si diminuisce il recupero in modo che ti vada anche più sotto niente non c'è un pesce a pagarlo ora come lo stai facendo ah ragazzi come lo fa ecco ho il piacere di annunciarvi probabilmente molti di voi se ascoltano rap si ricordano di lui le club dog allora sono con luca ruggeri che diciamo come posso dire il migliore esponente è mi piace questa intro il migliore esponente della pesca al black bass in italia per me luca rappresenta un amplificatore della mia idiozia io già sono idiota quando sono con lui meraviglioso è vero quando sono con lui aumenta di smisura quindi questa cosa qua che abbiamo già cos'è un anno che lo diciamo beh forse si l'abbiamo finalmente concretizzata forse nel periodo peggiore che potevamo scegliere come se beh ma è normale un periodo buono bisogna fare un periodo di merda a proposito di merda mi sono appena bevuto un tentato sia la macchina lampone però per il momento non sento niente vedrai che quando siamo in centro lago col sole riflesso le i bel il i vadere tutti indossati fa si si caia caglia caglia all'interno caglia direttamente mi evacuo dentro quindi cosa facciamo adesso fai subito ti porto subito qua in un posto dove devi fare due lanci dal piede vediamo vediamo un attimino già rido è bella sta cosa no sono contento che meraviglia non siamo ancora entrato giocato sul gigi guardalo in acqua ma che meraviglia bloccato così un po così sì sì che futuro si augura per i giovani d'oggi presidente presidente bello bel nodo non più che altro ha anche fluorocarmo di qualità tiene bene meraviglioso meraviglioso spettacolo veramente un fluorocarmo che pesca occhi chiusi perché ti senti sicuro ti dà tanta sicurezza ti dà tanta sicurezza sui pesci grossi solo sul pesce grosso si sul pesce piccolo indifferente ma sul pesce grosso ti dà tanta tanta sicurezza si non ha proprio non perdona ti senti tranquillo cioè come dire che buon odore di marcio si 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 davanti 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 si si una è andata per quello stesso mettetele da fuori no no io me li metto da seduto un metto da seduto a posto easy non alla morte perché poi ti viene un trombo nel portaccio si no ma nessun elemento completamente a pesca puoi anche venire senza canne senza canne in pesca ma è fondamentale avere gli occhi polarizzati con cosa viene? ah certo con i burberry si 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 ho fatto un lancino e ti dico un basso è morto subito ottimo primo lancio parrucca micidiale si si no proprio ho passato dalla canna da spinning a quella con disinvoltura sai no look bravo segano look risultato un disastro infatti tra un po' mi sa che te la do no no mago del casting maglia nera per questo giorno no no non è neanche troppa pizza da ascelle senti lì no non è facile sentire puzza così eh non è facile sentire puzza magari ieri sera ho mangiato il chili vedi un po' te eh anche quello fa cioè spogliatoio dal Ghana durante la semifinale di della coppa d'africa stesso odore eh secondo me si che pesce rugge bello eh veramente bello che pesce bello bucione lui ha forato sto bus mostruoso madornale veramente lunghissimo peccato che è un po' magro ma pesce io ero lì che stavo cercando ancora come capire la gopro intanto rugge fora bene ha seguito la swim mi ha dato prima beccata sul lato e poi glielo ho continuato a lavorare se prima è una bissata poi è venuto dietro e me l'ha mangiata bene tucciata me l'ha mangiata godo tantissimo sono troppo contento sarei stato più contento se l'avessi preso te ma io sono contento uguale veramente un padellone qui in baby bus petardone guardate la dimensione cioè veramente un pescione un pescione questo te lo lascio di là vai sparamelo dove vuoi uillà guardalo lì bello nervoso imponentissimo bello mi è piaciuto grande rugge schiaffo un bel taffano allora come nuota sta a fare? tutto qua lo devi recuperare e quasi ti allormenti ho capito allora praticamente così cioè proprio lì scadatta a me così perfetto lineare lentissimo posso restare tutto il giorno così eh io te lo dico sì senza cambiare esca è per te questa qua? è per me ma veramente? e beh se mi dici che mangia gala così no qua mangia una gala così così arrogante sì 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 tranquillamente sì sì cosa? ti vedo la pede ci dimestichezza ti vedo eccolo non fermarti mai eh ti segue? sì bello? piccolo lo vedi? non lo vedo se no ti potrei dare anche un o volendo potresti darmi anche tipo una canna da casting che te la rovino se vuoi te la togli io te la senti tu? no è cadato? è come no mangiato a vista eh porca troia mangiato di merda eh perché sì comunque la prossima volta che ti faccio un lavoro di quelli tipo parrucche e cose mi devi dire guarda chiama l'ottocento 10 800 e dona anche tu per la ricerca esatto esatto quanto non ci vorrebbe una sigaretta? con un meno di tre ma bastardo eh no ma no la ferra non mi fa e l'ho ferrato l'ho ferrato quando ti dà volendo puoi anche la faggola un po' mangiare doveva essere una scora te lo lasci un po' mangiare la sigarettina mi sbotterebbe la giornata un brumezzino ok bello è decente come l'hai fatto del mondo sì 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 aspetta aspetta è bene allamato sì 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 lo hai fatto questo ligno d' Lizzy si sono troppo contento guardano lì right teraz c'è una beccata guarda che beccata che c'è di ciò cormoranato eh Vedi, di qua, di qua, guarda qua Poverino Minchia, ma guarda, è bello in forma Carino, carino, carino Minchia, sono troppo contento Non contento, cazzo, sono contento Minchia, bello Ti schiacci, lì ti faccio la forza Gasato matto Stavo andato bene, stavo andato Si, si è mangiato benissimo E poi è andato? E poi è andato Sì, sì, sì Quindi che ti faccio la forza Contento matto Lo rilasciamo? Sì, sì Lo rilasciamo, per forza Tra l'altro la canna oramai è rotta Non promesso Tanto sulle mie, non ti preoccupare Anche anche questa Non preoccuparti Tanto sulle mie No, no, no Non fear, non fear Mangiata impossibile Cioè, inslamabile Sì, sì, questo qua Questo è inslamabile Cioè, questo ha detto proprio Basta, finita Va, voglio morire con Fanten Vai, ciccio Guarda che bello Tanto in formissima Bello, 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 bello quadrato Sì, guardalo come fa Adesso salta, guarda, guarda Perché a volte lì si blocca la mascella Mi saltano per sbloccarsi Si è ossigenato Sì, un po' come quelli da Cocorico Sto per vomitare Aspetta Sì, sì, fallo, fallo Sì, ma magari accendi Madonna, la bassa schiena Sono florescente io Sì, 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 porpora Il soldatino dalla testa di porpora Bello, sì, esattamente Ragazzi, eh Pulsava Cosa sto dicendo? Non mi devo mettere la cintura Mi sono fermo Io sono qua Vado a metto qua di avanti Non è male Fai vedere in camera le blattone Mortali, eh Guarda che eschi Mortal Kombat, guai Comunque è uno scremetto Lo è Di base lo è Così, eh ragazzi Che meraviglio C'è sempre da imparare Bisogna ispirarsi alla natura Non c'è niente più naturale della merda Ti puzzano più lascelle comunque Sarà la felpa che La felpa copre Non hai più Ah no, il pantalone è sempre quello Il pantalone è sempre quello Ma questo non puzza Il pantalone scorreggio Non puzza, fresco Scorreggiato al massimo Eh vabbè, ma non è andata Ma questo non è tessuto che assorbe No, quello non è Non è proprio tessuto Cioè sono scorreggie, sono edificate Che bello Moltistrato E te lacerata di scorreggio Sono trasformate in pantaloni Sì, sì, mi piace Divertito tantissimo comunque Sono contento Veramente Qualcosa è uscito Dai, bene Anch'io siamo entrati In un tunnel di schiaffi Cioè la pelle è tipo Il ramaro che abbiamo visto alle 5 Ma si sta cambiando Tra l'altro non so tema Io ero dal 91 Che non vedevo il ramaro Cioè un anno dopo Credibile Incredibile Ma fantastico Cioè mi ha fatto anche piacere Spettacolo Un attimo Cioè entra un attimo In questo discorso qua Un minuto Un minuto Te in mezzalago con i remi Spengo la macchina Spengo la macchina Perché è necessario Anche parlare della cosa Te in mezzalago con i remi Gli ho detto Ma le pine le hai portate No, ce le hai No Ho i remi Fantastico 15 nodi di vento 30 nodi di vento Così, perfetto Remi in mezzalago Sarebbe stato impossibile Quindi allora Io farei così Io direi che se eventualmente Questo video Dovesse andare con Honda E io dovessi caricarlo C'è bella data Non riesco più affermato Ti vedo, ti vedo Per me 6 ore in belly Boat con Rugino Sono in grave difficoltà Però in ogni caso Il mio discorso è Se la cosa dovesse veramente Anche piacere Si rifà Nel senso Vabbè, per forza Speriamo di rifare Io lo rifarei a prescindere Indipendentemente dal video Certo, certo di rifare Assolutamente Penso di sì Questa qua è la borsa Della palestra Per domani Queste sono le cassettine Delle mozzarella No, dell'insalata Che meraviglia Che spettacolo Belle, tecnico Anche la gente ci vede Minchia ragazzi Guarda questi pro Veramente Io con la borsa della copp Se hai 38 sponsor Tratto in plano Uno degli sponsor Cassette di insalata Io borse Avevo Borsa della copp Sì, dietro non avevo neanche Zero Scatola di insalata Ancora con la plastica Sì, sì, sì Neanche una forbicina Tagliare tutti quei denti Una roba veramente Così scandalosa Penso che non esista Oh, ma non ve la danno Una roba Niente, perso tutto Non avevo neanche Quello appucciato Le cani in acqua Perso tre gite Sì, sì, così Immediatamente Meraviglia No, ma Io sono fiero da matti Anche perché non pensavo Di essere così Cioè, ho detto Forse sono l'unico Ma i migliori sono così E mi sa di sì Quelli normali No, i normali sono normali E poi vedi È l'estro È l'estro dell'astro Assolutamente È l'estro dell'artista Io di media Il 60% delle cose Che posseggo le perdo Ma io ti dico Io guarda Che plano Non trovo mai un cazzo Cerco in casa Ma questo dov'è Poi in andando faccio Di ritrovamenti Sì, io a distanza di anni Io a distanza di anni Magari trovo un'esca E dico boh Quello l'ho persa Quello stick era bello Dico boh Mica era in quell'armadio Cioè dentro una coppa Dentro la roba del caffè Di tutto Da rifare per forza Divertito da matti O belli O barca O barca Veramente E ti cago nella pompa Ci conto Sono lì Cioè Eh barca mi caghi nell'ai Vuoi T'ho cagli Sì, cago lì dentro Eh sì, tu lo avrei da fare